5, 4, 3, 2, 1. Oh, che piacere di sta qui, di Zapentone, non ti avvia stella. Stasera in Mariange e Magiuga, e Mamparà. ma soprattutto Scema Campà. Stasera torna due magnifiche squadre che sono venute a giocare con noi. Avremo la squadra di Rossi, in cui Dominique, Jean-Jacques e Paul, che rappresentano la squadra Le Don du Sang, la Poste Orange. Canadiuga contro i Durchini. Xavier, Cunazede, Laurent e Jean-Jo. E sta giocando sotto lo sguardo di Mariangela Geronimi. Buonasera a tutti. Mariangela, che sta sempre a radio. E io a radio, sempre. E quando non andiamo mica a radio, non andiamo mica d'orto. Bon. Che vera. Allora, la squadra di Rossi, Paul, Jean-Jacques e Dominique, rappresentati au Don du Sang. On n'a Yeah. più che la parola. Yeah. Le Don du Sang, la Poste Orange, rappresenta 1 milione di persone curate o salvate grazie al dono di sangue. Ora c'è poca riserva, poca. Non abbiamo una chiama. Facciamo una chiama per il dono di sangue. Andetta da Ostrusang, che è un'iniziativa che si può sciacamanare qui. Sciacamanetti di pughi. Che ogni anno fanno un miracolo. Dice a radio, aiutateci e aiutatevi. Ecco, soprattutto. E i Durchini, sono rivenuti stasera, la squadra di Pieri. Allora Xavier, Cunazede, Philippe, Laurent e Jean-Jo, a squadra e bieve. Si decisi di vincere. Siamo decisi, soprattutto Jean-Jo, nostro amico Gabo Maestro, e la squadra di Bieve organizza i rally di Burtivetto e un rally di Costa Serena a Côte de Nacre, e c'è la devise della squadra di Bieve con il presidente Filippo Giovanni con Cimica Gui, al quale noi un po' abbiamo. Allora io pensavo che aveva dit a nostra squadra sarebbe on n'est pas beau, mais on en a sous le capot. Faut l'ouvrir. Oggi abbiamo un champignon. Eh ben justement, il va en falloir sur le capot parce qu'il y a un Maggiuga a raffiga. Allora, raffiga, veramente, lo scopo di questa prima prova è di rispondere il più presto possibile a 5 domande più o meno facili. Rispondete il primo e beh, 10 punti, ma se voi rispondete mica beh, non perdete mica punti. Allora, per cui, immaginate un vunzo, pronto a rispondere, e principiamo con la prima domanda. In due siglu RC e VM, a radio, chi vuole dire FM? Frequenza amore. Frequenza amore, risposta buona, yeah. Frequenza amore, chi quando dice in greco è frequenza muta. Ma no, non è mica frequenza muta, non è mica vero. Bon, allez. Ti saluto. Allora, il pubblico, il primo, godiappo, in traccia di soffia. Allora, vivi Chi sguarda. Attenti che ti all'occhi varchittini, mica sta qui. e poi la retievine. Continuiamo. Sa donna politica francese è all'origine di una legge che rende l'aborto legale e è entrato al Pantheon di luglio 2018. Mi dite? Simone Veil. Non Veil. Risposta buona, yeah. Simone Veil ha fatto tanto ne peone e a condizione di a donna, ma anche per la costruzione dell'Europa. E si spera che da qua su continui di appena a dare idee a quelli che ci guardano, non si sa mai. Et surtout, elle veille sur nous. Je vois ça. Ça allait bien. Ça allait bien. Ah. Ouais, elle est bien. Ma questa qui è a maternelle deuxième année. I bastiacci si spiegano sempre di petto. Allez. Continuiamo. Chi stuiglio in ramo
è adoprato in cucina papulenta o broccio. Manigon. Un manigon. Non. Un manigone. Non. Voilà, via-ti. Ie. Chi era? Ie. Chi era? Pulantaggio. No, era Badiola. Risposta falsa. Bulandaggio non è mica in ramo. Bulandaggio è in legno. Ie. Ma qui si dice un stuio in ramo, en cuivre, in ramo, Oui, oui, oui. adobrato beffa a bulanda, o per i bastori la dobrano beffa o broccio. Ah, ie. Era C'è un stuio. È una C'è a Badiola o Badiola. Era Padiola. Ie, Badiola. Manigon. Faccio in onda. Ultima domanda. E qui siate attenti. In che serie di televisione del 2017 Pido gioca un mercenario francese in Iraq? Taxi 5. Taxi 5. Una serie di televisione che cercavamo. Risposta falsa, no. Mafioso. Era no, 2017. le bureau des légendes. Ah, Le bureau des légendes. E allora, chi vuole Pido, chi saluto perché è un dangugato. Ma chi gioca una serie con Matteo Kassovitz non ai servizi segreti francesi? Allora qui, passa a domanda qui, le don du sang deve essere i primi di regola. A nanta che parti di un braccio si può pigliare un ritmo cardiaco? le pouls? Le pouls in corso l'avete? Non. Ma un polso, ma risposta polso. buona, yeah. Allora, sapete chi un ritmo cardiaco non ce l'è mica piano con i donne, parecchi vanno così. Ie. Non ce l'è mica fa così, perché se voi fate così, non sentite mica un bolso o l'altro, ma sentite un vostro bolso non i donne. Ce l'ha piano come voi dite questo qui e questo qui. Allora, do Ha passa... guardato assai urgente. Mamma, qui ci non parla, qui ci non parla. Sicuro, a casa avete. Ma come da mi tratta questa qui, oh? Ma anche sa che avete un gugaro. No. Allora, do passa a raffica. T'avete 20 punti, bravi, ma sono in testa con 40 punti. E giochiamo subito qua a Varavia. Allora, Varavia, veramente, una domanda, 3 risposte possibili. Per ognuna di domande, Mariange va dare 3 proposte. Avete 20 secondi per rispondere e se voi rispondete bene, vi pigliate 20 punti, ma se voi rispondete male, regalate 20 punti all'altra squadra. E ma principiamo con voi, le don du sang. Prima domanda. A Nanta chi isola? A squadra Gorza ha giocato un torneo, un tournoi dei 4, Allora. l'estate 2018. Allora, Guadalupe, a Martinica o Cuba? Se avete un'idea, ditela, ma se c'è qualche che vuoi aiutare, domandate l'aiuto di un joker. Arrête. Volete l'aiuto di un joker? Je crois que c'est Martinique. Attends, elle dit que non, la fille. Allora, no, aspettate. Birido e Bruboste a Guadalupe, a Martinica o Cuba. Dunque, se non c'è qualche sia chi sa risposta erza del raggio, voi se non vi conoscete mica, domandate l'aiuto di un O se voi la sapete? Ben, si tu le sais. Martinique. Instinct, premier instinct o hasard? Non, elle s'appelle. La sapete? Eh ben, risposta buona. Voilà, quand on sait, on sait. hein. Martinique. Allora, c'è stato un torneo in Martinica, a Corsica ha perso in finale 5-1 contro a Guadalupe. Ma il Corso Mandrighi ha finito come giocatore che ha marcato il più but di tutto il torneo. Eh ben, si sa. Bravo. Tocca a voi. E ora aspettiamo a Corsica a Coppa del Mondo. Qual è la se duce a Corsica, godemo tutto. Allez. Godemo tutti. Allora, tocca a voi. Chi è l'origine di un nome dato a un famoso canone tedesco a Grossa Berta? Allora, Grossa Berta, la Gross Berta. Prima proposta, di un nome di viola di uso concepitore, di quello che l'ha inventato, di un nome di mitologia tedesca o di un nome di un fiume tedesco. Se voi sapete la vostra risposta, ma c'è l'aiuto di un joker in pubblico che vi può aiutare.
Ma come non di mai? Se j'ai qualche si casa domande mo Lo spettacolo. Volete aiuto o la sapete? Mi domanda, perché Ti domanda. Allora, sto in train de- assicurant, siete in radio. Allora, c'è qualche sia un pubblico che ha sa, da 2 anni un nome di la Grosse Bertha. O anche quello andà, Non se lo ci sapete. Voilà. scendiamo, so. Allora, come dire una figlia. Qualche Ah, sia Marianne, mi si pare che ci qualche sia che ha sa. che ha le brouin. Monsieur, qui. No, accanto. No. In due. Accanto. Qual è? Oh, Marianne, vieni Ah, su. ma là ormai ho la sua amica. Manifestati, eh? Datemi una mano, non ci per piacere. La figlia. Mo chi l'appelle il nome? Allez, mi metto qui. C'è la mitologia. Di vostro marito, madame. Allora mi metto qui. Allora, da 2 anni un nome di Grosse Bertha. Prima come voi vi chiamate? Je ne parle pas corse. Parlate francese, ma. Voilà, c'est le gros canon de. Oui, mais de- d'où pendant- vient son nom? Alors, vient-il du nom de la fille de l'inventeur de ce gros canon? De la mythologie allemande. Vient-il d'un nom tiré de la mythologie allemande ou vient-il du nom d'un fleuve allemand? On dira la fille. Alors, Abrubosta, et votre prénom? Marie-Jo. Marie-Jo! Chacun ma Marie-Jo. Allora, squadra di piedi. Alors, Avete la possibilità, sia. Marie-Jo Bibrubone, un nome a viola. Allora, sì, l'ascoltate, la sia, ditemi la vostra On risposta. hésitait entre la mythologie et la fille, et on va suivre. Suite à Marie-Jo. On va suivre, contrairement à avant, où on n'avait pas suivi. Voilà. Suivi, Bon, d'accord. donc la fille. C'est Isigour, hein? Aspetta. Des égouts. Marie-Jo, dans dove venite? Moi, je suis d'Ajaccio, mais pleine de peri. Ah, allora Piraccia. Torna pleine de perri. Piraccia. Che se non ci hai pleine de perri, di abbiadia di beri, che vogliono anni a giocare con noi. No, pianta perché se no mandiamo una chiama ai piracci Avanti. di fronte a un presentatore gutuleso c'ha dei rimuscia, ti dico. Vi ringraziamo. Ringraziamo. Allora, la risposta di Marie-Jo era buona, yeah. Bravo. Moi, je suis arrivé au début. Moi, j'avais dit à moi, je l'ai lu, mais dire un viol. Ah, ma Giulia, monsieur, mi date una mano per farla? Allez, maintenant. Tu la sapere chi... Tu la sapere che a Viola di Grosberta, era buona per tirare i colpi che sta qui. Ah, ma tu. Ma è finito il tempo che Berta tirava. È finito. Allora, di Beccia e le Iundi a Bauer. Allora, so canone creati da un gruppo Krupp. Voilà. E l'inventore di stu canone ha detto, dai, ma di avere un grosso canone e l'ha aiutato a me come amo viola. Bello regalo. Se non ci sarebbe stato un canone Marianne, je vous dis, tu avrei da Ma tirare. un canone Marie-Ange c'è. Chaque manetti là. Ecco, riveniamo a voi. Allora, terza domanda. Non su dessa chiamato tube. Come erano chiamati i successi di musica? Allora, salame, prosciutto o caju. T'avais ta risposta? Non. Le nom que l'on donnait aux tubes, aux succès musicaux, Oui. avant le tube. Ouais, moi j'en avais un, mais c'était pas aucun de ceux-là. N'avete mica risposta? Potete domandare l'aiuto di un joker se lo volete, eh? Salami. Salami o salsiccia, o caju o prosciutto. C'est quoi ça? Un saucisson, un jambon, un fromage. Un jambon, un fromage. Oh, je vais m'écouter un bon morceau de saucisson. Oh, je vais m'écouter un bon morceau de prosciutto. Voilà, les gens peut-être ils disaient comme ça. On l'avait ou mica. jambon. Non? Se avete una risposta così, o domandate l'aiuto, eh? Joker. Bon, allora, se c'è qualche segno pubblico che ha sa, si può Moi manifestare. j'avais hit parade. Hein. Salame, prosciutto o caju. Ouais. Che sia sa? Tutti devo rispondere con su. È nato prima, prima noi. Allora, dai, ti do un micro, parla. O prosciutto, Allora, do risposta di prosciutto, come ti chiami? Non micro, come ti chiami? Paul François. Dammi un micro a me, ti ringrazio. Allora. Sono mica quella che mi giole a gruppo quella qui. Allora, Volete ascoltare il joker o allora avete la risposta a voi?
Siete sicuri, eh? Il ne doit pas mélanger les réponses. Allez, tu vas payer une decisione, dis-t-il. Ah On va ouais, le suivre. Hein. Ah ben, il doit être gourmand. Hein. o presunto è buono, ma non è mica risposta buona, no? No, a una risposta era un salame, a salsiccia. Ecco. Allora, ultima domanda per la squadra di Pievi. Merci. In 2014, con che tenore Barbara Fortuna ha registrato la canzone Angiolina? Placido Domingo, Andrea Bocelli o José Carreras. Bocelli. En 2014, avec quel Ok, ténor ça le veut dire groupe rien. Barbara Fortuna a-t-il enregistré la chanson Angiolina? Tu as dit là, allora. Placido Domingo, Andrea Bocelli. On va dire Andrea Bocelli. Andrea Bocelli. Ouais. Siete sicuro o no? Siamo mica sicuri, ma dico di stesso. Ben no, risposta falsa. Ah, cavolo. On va prendre un point. Dirà Placido Domingo. Ma vogliamo ascoltare questa qui la canzone? Lo so. Mi viene in angoscia, ripiliamo un Che gioco. bella oggi. Ma è magnifica, è magnifica. Che bella oggi. Allora, ci vuole rammentare i punti, dopo passare via. I Rossi, avete 40 punti, bravi, ma sono in testa, in cui 60 punti. E se no giocavamo a sfida. Allez, il tempo di raggiungere Agapi Macchia. Sono qui? No. Vem a presentare la prova. Regarde. Ascoltatevi bene, chi passa a prova. Siamo mica noi che decidiamo. No. È un screno di verità che decide. Ha da decidere di vostra prova e secondo sa prova è ma sapete chi ce la fa. Allora, Ianti, cara Ianti, ci vuole incoraggisci su screno che ti ha bisogno d'aiuto per annunziare. Siete pronti? Aiutarlo. Con me. Screno! Allora, è da giocare a immagini mischiate. Allora, immagini mischiate, a partire con Nasani, ci sarà un'immagine e ci la trovare 5 o 10 personaggi che sono piatti dentro. Se voi trovate la risposta, vi girate verso la vostra squadra e domandate di picchiare, perché già domanda a una di due squadre, ai rappresentanti di Vienna, accanto a noi, quali sono i più coraggiosi qui? Ah. Ah, uno è coraggioso. Allora, Xavier e Jean-Jacques. Xavier. Mettitevi di fronte alla macchina. Allora, la macchina sarà presentata qui e avete 30 secondi per rispondere. Spilete il vostro tempo e sfruttate bene l'immagine. Siete pronti? Allez, lampa giù l'immagine. Ma chi ce la trova qui? Qui ce la trova pistoli, simbolo di pace, spiccetti di soli, labbra pulputi e una bandiera. Siete pronti? Allez, figliuletti bene. Noi come arrange figliulemo? Noi. Allora, io ho già trovato. E nel pubblico, se va sapete, aiutateli. Simbolo i baci. Potete avanzare se volete. Yeah, avanzate. Avanzate pure. T'as vu? Quoi? Le drapeau en bas. Là-bas. Quando avete la risposta, picchiate. Ah, i Durchini hanno picchiato. Allora. Ma Xavier non era mica... je suis pas bon, je suis pas bon. Oui. Le symbole de paix. Attenti, perché L'arme, ci vuole la domanda ouais, prima dans su les- avviso, ouais, se la... après des tutto lunettes. vetro. Voi avete trovato tutto. Il les a sur les yeux, les lunettes. Allora, i Il Durchini, pubblico ha trovato. Xavier chi ci dici? Allora, aiutatelo, semmai. Eh non. No, fai pas tout. Adieu la pistola, adieu simbolo di pace, adieu l'altre, Ah, ma se non siete mica sicuri, Les attenti. lèvres pulpeuses, au la milieu. bandiera. A mezzo. Allez, pro. Ah, tu Allora, rispondete, rispondete. Allora, la pistola. Ah, ma tu, e qui. Dopo simbolo di pace, adieu qui. Ecco. Yeah. Allez. Spicchietti di sole. Qui. Allez, bravi, La bandiera, adieu la nostra. E là, preso qui. Uff, anche assai, risposta buona. Pas les lunettes de soleil. Allora. Allez, oh, no, ci voglio domandare un piccolo bacio a sta bocca. C'est bon. Un piccolo bacio alla bocca. Poi chi va? Réclamation. Chi c'è? Bon, Mica c'est Spicetta d'Isola, hein. Ah, allora, aspettate a diamant. Sono qui. È vero. A chance superiore. C'è No, una ma giù a tu, reclamazione. gli specchietti sono perché qua su, eh. gli specchietti che sono stati droi non sono mica di sole. D'Isola, Bon. ils ont cuit. Va bene, Allora che femo? usando a Santa Roci ci
ci ha regalato. Ci ha regalato i punti perché era la risposta, erano spiccetti. Ah, bon. Allora, Che volete impilare i vostri piatti? Sciacca manetti, orienti, sciacca manetti. Bravo. Eh oui, c'était Will Smith qui les a. C'est Will Smith qui les a. Ecco, ci vuole e attenti, non siete mica pressati, ci vuole bene figliula e dopo domandate alla vostra squadra di picchia. Ma ti vinti i punti e questo è proprio bene. Allora, ne approfittare per fare un po' riduciati, quindi il pubblico, c'è la socio Corso per Vivi, con andare nel pubblico. C'è la socio Corse Galatina e c'è la socio Musicante. Allora, dopo questa partita, avete 40 punti, bravi, ma sono in testa con 90 punti. Ma un vecchietto che tutto può scambiare in cui sciapagappo. Allora, il sciapagappo va a rammentare, ci vuole trovare in 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma su capitale cade di 10 punti a ogni indizio. E per questo che potete proporre senza perdere punti, mettete in mano il vunzo e ascoltate bene. E soprattutto fidiate, perché l'indizio c'è di noi non t'ho scritto. Allora, per 60 punti, sono nato in un 1890 a Olivanti di Avrancia. Non sono mica corso, ma ho sempre avuto una linea particolare con l'isola. Si può dire che l'ha mai aiutato tanto. Charles de Gaulle, Perché Charles de Gaulle? Siete sicuro? perché è nato nel 1890 in Levante di Avrancia, a Lille. E a lei a chi sarebbe qua a Gurziga? Non è venuto qui in 43. Allora, Ma vengo male perché ti ho un problema. Sarai lo darete a me? Qual è? Ah beh, risposta buona, No, ma qui, sciacca manetti. bravo, Allora, il generale de Gaulle, colombè le due églises, abbiamo di 18 di giugno 1943, a liberazione a Corsica, eccetera, eccetera. Personaggio conosciuto e Ayaccio gli ha fatto una piazza zuccata come un diamante, che ora si chiama Piazza de Gaulle in È più bella che a Piazza Santo Nicolò. Et je vous ai compris. Alors, dopo questa partita, le carotte sono presque cuite, perché avete 40 punti, bravi. Ma ora sono passati in testa con 150 punti. Bon, manda piano, manda così, piano piano, in cui un viro di melodia. Passo un vero di melodia, ascoltate i ritagli, se voi sapete il nome della canzone e dell'artista, avete 10 punti, ma se voi sbagliate, regalate 10 punti all'altra squadra. Allora, la rete ben spalancati e ci ascoltiamo il primo ritaglio. Ça c'est facile aussi. Marchiamo. Chi mi dite? Les mots bleus, Christophe. Je suis obligé. Non. Risposta buona! Pardon. Ah, certi slow, né? Non, io mica poggiare, c'est un réflexe. C'est un réflexe. Ce n'est più slow, ora, peccato. Slow. Les mots qu'on dit avec les yeux, l'inditi dei meoci. C'est incroyable. Non, c'est bon. C'est Che volevi dire, ti tengo qua? Ascoltate questo qui. La fougère. La filetta. E quando va Rezzetti, Zetti? Stanca. No, no. Chi giorno di giornata? Quando va Rezzetti? A Mani. Donc, a Villetta, Ste, Mane. E ma una muda chi bere con a mane. Per quel che noi in Bastia dimmo a mattina e mane so qui. Ma mattina, Ste Mani qui a Villetta. Bravo, risposta buona. Vabbè, ste mattine qui, ste mani. Io dico a mani, ancora. No? E va. Allez, Parlando di mani. È vero, mi scuso. Bon, facciamo, dai, ascoltate questa qui. Che c'è? C'est Ross. Picchetti. C'est Ross Ramazzotti, mais je sais pas laquelle. Picchetti. L'apéro d'avant le matin, Et Ross Ramazzotti. Bravo. c'est un prénom. Aurore.
Au? Aurore. Sarà, l'Aurora. Aurore. Laura. Laurine. L'Aurora. L'Aurora, cosa va? Continuemos. Ah, questa qui è un piccolo omaggio. È un piccolo omaggio. Tornerei principio se tu ti sei sbagliato. Siete più forti in judo che a Allora, che mi dici? Fate consigli e siete vota. Oh, Zappina, no, che sono famoso. Veramente? Bon, qui, passo ultimo ritaglio, ascoltati bene. Magic System. Magic System. Chi mi dici? Les mains en l'air, Magic System. Les mains en l'air, Magic System, ma mi ha domandato i talenti di judo di Jean-Jacques. Va bene a balla qui, allez, vieni. Vieni conmigo. On va in discoteca. Les mains en l'air, les mains en l'air. Allez, venite, allez. Oh, yeah, Sergio Cavaletti. Risposta buona, bravo. Bon, ça fait du bien de finir en dansant. Ça fait du bien. Les chansons, on connaît. Allora, dopo su Vilu che ne abbiamo tirato, Taetti 80 punti, bravi. Ma i Zapiantoni di stasera sono i Durchini con 160 punti, bravi. Ma un vinivetti, niente un aperto stasera, regali per tutti. I nostri vincitori hanno dovuto pigliare cura degli stessi e di Azogaz a cui creazione profumata di Corsica Essence. L'altri sono da gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Che bella partita, ringraziare a questi due squadre, Magnifique. a un pubblico di noi. Au pubblico, allora, se voi volete venire qui per essere un pubblico o per giocare con noi, È semplice, Zapiantoni per tutti TV, qui c'è la Lidia. E ma ringraziamo Marie-Jo di noi, il pubblico, Sciacamanetti là. che ha vinto un regalo grazie a un nostro partenario. Ha vinto un regalo e non vi posso mica lagare senza ringraziare a Mariangela che ci hanno imparato. Da qui a poco ritroverete notiziali, ma stasera noi abbiamo giocato. Abbiamo imparato. Ma soprattutto, gente, ci siamo! Gambari! A presto!